Prosegue a pieno ritmo la campagna vaccinale del Veneto, dove è già stata superata quota 3 milioni per quanto riguarda le somministrazioni in generale. Di queste, 2 milioni sono prime dosi, 1 milione i cicli completati. Lo conferma anche il presidente Luca Zaia. Abbiamo erogato 3 milioni di dosi e delle 3 milioni di dosi abbiamo 1 milione di cittadini veneti che hanno già avuto il ciclo completato. Accadrà in gran numero anche per questo mese di giugno-luglio, perché avremo tutti i richiami delle seconde dosi AstraZeneca di chi ha fatto il vaccino 3 mesi fa, e quindi avremo assolutamente moltissime seconde dosi nelle prossime settimane. Sono in molti a chiedersi e a chiedere anche a Zaia quale sarà il futuro delle mascherine, fra convivenze forzate e tanta voglia di liberarsene. Ecco che cosa risponde il governatore. Che pian piano verrà abbandonata, però poi sarà un accessorio come l'ombrello: se piove lo utilizzi, se non piove no. Se non piove no. Mi spiego: vado al supermercato, trovo una coda infinita alla cassa, è bene avere una mascherina in tasca e mettersi la mascherina in caso di assembramento, così per molte altre occasioni. Di certo penso che pian piano l'abbandoneremo. Insomma, la vaccinazione ci sta dimostrando che i vaccinati non entrano in ospedale.